Allora, attenzione al semaforo, sinistra 5 lunga, stringe al cartello per destra 6 Ah qua non si sa Orko Caner Sinistra 5 lunga, stringe al cartello per destra 6 Al muro, sinistra 5 secca, 100 Destra 4 più, smusa, per sinistra 4 meno, smusa E al ride, destra 4 meno, smusa Per attenzione, sinistra 6, e subito inversione destra, secca Per sinistra 6, in destra, per sinistra 3 più, più, smusa Attenzione, sinistra 4 meno meno, brutta, smusa, subito destra 2, secca Anticipa, sinistra 4 più, brutta, secca, 100 Destra 5 meno meno, e attenzione, affinerai sinistra 3 meno, brutta, poco lunga Destra 5, due tempi, chiude poco il secondo, per sinistra 3, brutta, secca, smusa Per destra 4 meno meno, per sinistra 6, a lungo 100 vista, sinistra, per destra 4 più, brutta, taglia, no Per sinistra 3 Destra 3, sboggia, sinistra 4 meno, smusa Sinistra 4 meno, smusa, per attenzione, destra 20, tornante sinistra, no In destra 5 40 Array, anticipa, sinistra, destra 4 più, più, smusa 40, destra 4 meno meno, molto brutta, smusa, secca, stretta Per sinistra 6, sboggia, 70 vista Destra 5, 40, al muro, sinistra 5 meno, meno, smusa E attenzione Array, destra 4 più, smusa Per sinistra 4 più, più lunga, due tempi, taglia Chiude poco, subito destra 3 più, più, secca Attenzione, 40, finirà il tornante destro, no Ritarda Array, sinistra 4 più, più, stretta, smusa Per destra 5 Per sinistra 5, secca Attenzione, anticipa Destra 4 meno, secca, smusa 150 vista Ritarda, Array, fine Array Sinistra 4 più, smusa, secca E al muretto Destra 3 Per attenzione, sinistra 5, chiude 3, al pink rosso Per destra 6, no 50 Array, il tornante sinistro, no Per attenzione, destra 6 30 Tornante destro, molto secco Smusa, no anche questo Destra 5, molto rotta E alla casa, attenzione, tornante sinistro Stretto, smusa 80 vista Agli alberelli, destra 5 Attenzione 50 Destra 4 Per sinistra 4 Per sinistra 4 meno, secca, smusa Per destra 6 50 Anticipa Destra 5 meno, secca 70 Al mure, anticipa Sinistra 4 più più, scanna rotta 50 E agli alberi destra 3 Brutta, secca Doppia Doppia attenzione Anticipa Sinistra 5, scanna molto Smusa, 30 Tornante destro Per sinistra 6 Destra 5 Per sinistra 6 Lunga 150 vista Attenzione Attenzione Alla ringhiera Sinistra 6 30 Chiude 4 meno E subito Destra 3 Smusa, rotta Per sinistra 6 Allungo di 100 Doppia attenzione Destra 4 più più Sparco In sinistra 4 più 40 Tornante sinistro Sparco Destra 4 più più Per sinistra 6 Secca, salta Allungo di 100 Attenzione Destra 5 Secca, rotta 40 Chiude 4 Più più Secca Per sinistra 4 Smusa Sparca Per Dexinix 5 meno Meno Strette, rotte Attenzione 50 Sinistra 5 Meno meno Salto, stretto In destra 4 più più Smusa Destra 6 Al 50 Finerà E attenzione Destra 3 meno meno Secca Subito Sinistra 4 meno Del Bivio Doppia attenzione Destra 6 40 Anticipa Sinistra 4 meno meno Molto brutta Molto brutta Smusa Per destra 6 In sinistra 3 meno meno Brutta Secca Per destra 3 meno meno Torna poco Sinistra 3 meno meno Torna poco Per destra 3 Sinistra 6 40 Al muro Sinistra 3 meno Pela Per destra 2 Brutta Torna 70 Al muro Sinistra 4 meno 100 Alla casa Destra 4 meno meno Molto brutta E smusa Per sinistra 4 È finito qua Fatta male questa Ma tu sei scemo No no male male Ma tu sei scemo È stato lentissimo In un sacco di curve veloci È inutile Non ci piace Ma tu sei scemo 5.12 ha fatto Tu sei scemo 5.24 Tu sei scemo 24 Gli hai dato 4.38 secondi Tu sei scemo Il saltista è bello però Tu sei un po' scemo Lo dico in diretta A tutto il mondo Spegni la telecamera Sì è meglio Perché adesso ti dico due cose Che tu sei scemo Che tu sei scemo Che tu sei scemo Grazie a tutti.